Hi and welcome back to my Easy Grammar Lessons. Ciao e bentornati alle mie lezioni di grammatica facilitata. Continuiamo la puntata oggi con i Fraser Verbs. To hang, appendere, to hang about, oppure to hang around, gironzolare, to hang upon, aspettare, to hang up, appendere, mettere via, oppure al telefono, riattaccare, to hold, tenere, to hold back, esitare, tirarsi indietro, trattenere, non dare, to hold in, trattenere, tenersi dentro, to hold on, resistere, restare in linea al telefono, to hurry, affrettarsi, to hurry up, sbrigarsi, to keep, tenere, to keep away, tenere lontano, to keep back, trattenere, tenere lontano, nascondere, to keep up, mantenere, continuare, tenere vivo, conservare, to keep up with, stare al passo con qualcosa o qualcuno, to lead, condurre, to lead on, illudere, ingannare, to leave, lasciare, to leave behind, dimenticare, to leave off, smettere, to leave out, lasciare fuori, escludere, to let, lasciare, to let down, deludere, allungare, sciogliere, to let in, lasciare entrare, to let on, rivelare, to let out, fare uscire, to lie, l, i, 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 to lie, giacere, to lie back, appoggiarsi, to lie down, stendersi, to light, accendere, to light up, accendersi, illuminare, to look, guardare, to look after, prende sicura di qualcuno o qualcosa, to look ahead, guardare avanti, to look around, guardarsi attorno, to look away, distogliere lo sguardo, to look down on, guardare dall'alto in basso, to look for, cercare, to look forward to, non vedere l'ora di attendere con impazienza, to look out, fare attenzione, to look up, consultare, cercare un libro o rivista, andare a trovare, to make, fare, to make out for, dirigersi verso, to make out, capire, to make over, trasformare, to make up, inventare, preparare, confezionare, fare la pace, truccarsi, to make up for, rimediare, to melt, sciogliere, to melt away, sciogliersi completamente, to melt down, fondere, to mix, mescolare, to mix up, mescolare, confondere, to mix up with, scambiare le persone. That's all, bye, see you!